Partiti! 300 metri di corsa, in vantaggio Piggia Lasbrio davanti a Rasalgetti, Red Crack, Narami, Samitri, Max Forever, Whip Storm, Lady Becky. All'inizio della curva, in leggero vantaggio Piggia Lasbrio davanti a Rasalgetti, Red Crack, Narami, Max Forever, Samitri, Whip Storm, Lady Becky, poco prima dell'ingresso di tour, è sempre in vantaggio Piggia Lasbrio davanti a Rasalgetti, Narami e Red Crack. I cavalli entrano in dirittura con Piggia Lasbrio in vantaggio davanti a Rasalgetti, Narami, Samitri per linee interne, a centro pista Max Forever, seguono Whip Storm e in vantaggio Piggia Lasbrio davanti a Max Forever, Samitri per linee interne, Whip Storm e sempre in vantaggio Piggia Lasbrio davanti a Samitri e Max Forever. Conduce Piggia Lasbrio davanti a Samitri, Max Forever e Whip Storm. Conduce Piggia Lasbrio. Conduce Piggia Lasbrio. Grazie a tutti